Sono stancato di questa storia, non c'è più niente da fare, ormai siamo sposati. L'hai giurato davanti a Dio in chiesa, nella gioia e nel dolore, in salute e in malattia. No, io ho detto solo nella gioia e nella salute. E in dolore e in malattia. Sono tornata a casa e mamma tu.